Il progetto di legge prevede l'istituzione di un registro delle badanti a livello veneto, prevede la formazione delle badanti, prevede l'apertura di uno sportello all'interno dei comuni di consulenza per le famiglie che si trovano in questo stato di necessità di assumere un badante e prevede anche un contributo economico a favore delle famiglie che appunto si vedono avere un badante in casa. Molto spesso purtroppo le famiglie preferiscono il non regolarizzare il rapporto di lavoro per molte difficoltà dal punto di vista tecnico-amministrativo nell'assumere un badante e spesso non sanno quali sono i loro diritti e i loro doveri davanti a questa persona, né sanno quali sono i diritti e i doveri del badante. E questo fa in modo che spesso le famiglie preferiscano pagare in nero, diremmo. E questa proposta di legge vuole appunto far uscire dal mercato del lavoro nero molti rapporti di lavoro e infatti concede contributi solo a chi dimostri di aver assunto in regola.